Meglio che vada a cercarla No, Matthew Colin, sai bene che il dottor Mike non smetterà di cercarla E più stanno in giro, più probabilità hanno di incontrare gli indiani Tieni d'occhio, Bryant, in che non torno No, no, no Signora Carwee, sei andata? Shhh Sally, tu devi andartene No Potresti fuggire solo Io non ti lascio qui Ah, no, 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 no Ah! Vieni qui, seguili presto, vai. Stavola, Stavola, Leo! Higuera! Io te ritroverò!